E per me dopo ero stramazzotti. Tutti italiani, tutti francesi siamo. Tutti francesi siamo. Sono marina nostra. Andrea, Andrea, sono italiana. È vero? Anche io. Italiana. Siamo tutti italiani allora. È una sera d'Italia. È dalla Sicilia. È vero? È vero? È vero? C'è vero? Tu sei completamente italiani? És'amantico. È d'origine solo. Ah, è di origine. È d'origine Sicilia? È perché devi cantare le chansons siciliane. Sì. Sì, ce non è italiano. Non, non è italiano? È vero. Non ce non è italiano. Non sono italiani. Non è francesi d'origine siciliana, io sono belga d'origine siciliana. Alors se sei a due paese. Tutti siciliani. Tu sei desi piici. Tutti siciliani. Tutti siciliani. Tutti siciliani. il minueto il minueto il minueto il minueto, non lo vi il minueto, non lo vi il minueto, è il simulacino? il pulsuracino il minueto il minueto élo mi pareggio Non, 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 non. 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 Non, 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 non.